ci fai pizze noi siamo preparatissimi si fai un figo il tuo Dio non riesco più a andare nooo è l'altro ritornello hai sbagliato la voce allora questa è una delle canzoni che avevo fatto una volta un karaoke tantissimo tempo fa l'avevo fatta due volte in seguito e riuscite a fare tutte le volte gli aputi immagino quanti ne avevi bevuti sembra un mio castiglio eh sì esatto secondo me solo tu pensavi di avere gli altri canti comunque è un accalimento te lo fiero due volte ho fatto una delle canzoni così in auto mi usciva perchè sono da sola infatti in auto sono salve anche per oggi in auto in auto in auto no ora taci in auto